VANGUARDE Perché è uscito BT14 e noi oggi andremo a spacchettare con voi il box Sì ragazzi, guardate qua che roba, guardate cosa è arrivato Colpo brillante In questo BT14 voi dovete solo che immaginarvi cosa andremo a trovarvi dentro Perché è qualcosa di bestiale Franci Fai conto che qua dentro ci sono tutti quei clan che avevano bisogno di forza Che avevano bisogno di essere di nuovo tirati fuori dal loro torpore Bene, clan come Genesis, clan come Neonettere Ve lo ricordate io amavo tantissimo Neonettere Bene, Paladino Reale Poi altri clan Paladino Dorato Poi Narukami Poi Nubatama Poi Non mi ricordo se è Nubatama Ok E anche quello che piace a Tuberanza Narukami Narukami E Kagero Sono tutti clan che adesso riverranno fuori prepotentemente e diranno di nuovo la loro Perciò ragazzi questo box come dice il nome è veramente una cosa brillante, colpo brillante E' veramente un grande box Sappiate che addirittura dentro ogni box di questi la oriental wave ha riuscito a fare una cosa speciale e cioè ha messo dentro Franci delle promo Ogni box contiene una promo che è introvabile in giro, non è nei miei pacchetti, non la troverete da nessun'altra parte, solo qua dentro Bene Andiamo a spaghettare? Sì E forza E via col box Ora potete notare da questa telecamerina sotto Il mio bellissimo box è ancora bello chiuso Vado subito a fare l'incisione Aia Incisione Aia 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 Ok Leviamo la pellicola E colpo brillante è fuori Benissimo Notate che bello è E' veramente un brillante E' sì per noi è come se fosse veramente una cosa fantastica no? Guardate che bello che è La promo già che si intravede da sopra Sì Adesso io vado ad aprire così Ok Guardate la promo La vedete già da dentro? Che bella è? Allora questa è Drago Bellantezza Santuaria di Luce Paladino Reale Fra Questa qui Di nuovo aumenta la forza e la potenza perché è una break ride di nuovo Bellissima Una limit break stupenda Queste sono le sorprese che troverete dentro ogni box Ora andiamo a bomba Franci Cosa dirti? Tu fai il lato sinistro o il lato destro? Il lato sinistro Benissimo Allora lasciamo questa qua Una per uno Andiamo avanti Perciò Adesso comincia ad aprire Così che almeno andiamo più veloci Il primo che apre passa all'altro Ok Tu preparatela sempre Allora Trovato Razer Cavaliere del lago caghero Alway Cavaliere giochiero della sicurezza Paladino Reale Un caghero Tarsaka Mago Drago demoniaco Un neonettere Fanciulla delle manzane Faccio vai di parmigiana Un neonettere reverse Io questa la cercavo Cioè Questa la cercavo tantissimo La reverse di neonettere Un sogno di una vita Raga Che si realizza Mettiamo solo le più belle Qui vicino Franci pronto? Vai Comincia sempre ad aprire Così io vado avanti come un fulmine Allora Genesis Kayanarumi Fanciulla da battaglia Molto bella Genesis Yuno Dea dell'Unione Sempre Genesis Paladino Reale Questo è Melmi Cavaliere gioiello Neonettere E vai con la seconda parmigiana Fanciulla delle manzane E dietro ci abbiamo Mizuhaha Fanciulla da battaglia Genesis Rara Ma molto bella Anche Genesis È un mazzo Che mi piace tantissimo Io già ne feci uno Vi ricordate? E adesso Lo andrò solo Che a rinforzare Vediamo già le altre Che mi ha preparato Franci Dopo la melanzana C'è sempre la fortuna Eh sì Vediamo Genio Esaudisce desideri Narukami Drago assalto Diabolico Piccola tempesta Santoro di luce Paladino Reale Nimi Cavaliere gioiello E attenzione Fanciulla Dei semi Di ciliegia Neonettere Di nuovo Una grande carta Neonettere Ragazzi Incomincia A risvegliarsi Davvero Una grande Una grande Carta Ora Attenzione Giriamo E proviamo E proviamo È uno starter Molto molto bello Lo mettiamo qua Attenzione Perché io qui sto mettendo Tutte le più belle Allora Qui troviamo Allora Vediamo un po' se Cavaliere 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 Scusate Malegan Cavaliere Lanciatore di coltelli Un paladino dorato Molto bello Eloise Cavaliere Gioiello Desiderio Paladino Reale Paladino Dorato Torre Cavaliere Della passione Mi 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 Cavaliere Gioiello E attenzione Kagero Drago Cannone Forba Una rara Bellissimissima Attenzione Che arrivano le altre nuove Che mi ha già preparato Franci Allora Abbiamo Torre Cavaliere Della passione Paladino Dorato Cerrineia Sacra Mestra Guardiana Bella Paladino Dorato Attenzione Questo è stupendo Gamo Ladro Furtivo Madago Guardate quanto è carino Questo è stupendo Fantastico Vai Gamo Sei già nel mio cuore Murakumo Kagero Barba Dattese Drago Paladino Dorato Angis Liberatore Dei Cieli Blu E via Questo qui Era sempre Una rara E davvero Paladino Dorato Comincia a dire La sua Attenzione Ora arriva Caria Cuccio di Leone Scarlato Paladino Dorato Kagero Cavaliere Drago Sigillo Artiglio Esplosivo Drago Fiamma Bellissimo Questo è Drago Scimitar Plasma Sempre Kagero Goraha Cavaliere Lucertola E attenzione Genesis Yatagrasu Dea della Luce Solare Ho visto tre Tripla rara Ragazzi Tripla rara Genesis Una grande carta Un grande mazzo Che si rifarà di nuovo Forte Nel nostro Super Team E' vero Franci Nel nostro team Abbiamo già Genesis E diventerà Sempre Più Forte Ora andiamo avanti Arriva Doga Liberatore Eloise Cavaliere Giuliano Desiderio Zallus Colpo di Viver Narcani Clog Cavaliere Oscuro Lato Furtivo Che è un risveglio Murakumo E attenzione Arriva Genesis Jupiter Dea degli Alberi Bellissima Questa ragazzi Anche se è solo Una rara Guardate Quanto è bella Questa Jupiter Una carta Stupenda Ok Arriva l'altra Già pronta E' spacchettata Da Franci Eccola qua Fresca Fresca Spacchettata Da Franci Formalt Formalaut Formalaut Wow Poi Agatha Danzatrice Drago Narukami Bellissima Jaral Cavaliere Drago Kagero Goraha Cavaliere Lucertola Kagero E attenzione Doppia rara Murakumo Sasame Neve Argenta Una PG Bellissima Murakumo Torna Di nuovo Forte E prepotente E prepotente Allora Andiamo avanti Murakumo Pugnale Mortale Bestia Furtiva Valencia Strega Delle Arance Bella Bella Valencia Strega Delle Arance Una bella Sprintata Allora Andiamo avanti Scusate Passatempo Razer Cavaliere Drago Kagero Ma recupero Arpista Opt Opt Cavaliere Geallo Optional Opt Sta per Optional Paladino Reale Narukami Oh Eradicatore Mortale Grande Grande Carta Anche questa Una rara Ma veramente Bella Bella Da morire Una Veramente Un'immagine Stupenda Allora Arrivano già le nuove Leone nero Sacra bestia Gemella Paladino dorato Talesin Cavaliere Ascia verde Ragazzi Quando c'è un'ascia Sapete che con me Sfondate Un capanno Di legno Aperto Nel senso Che amo le asce E Questa È una grande Carta Peccato che non lo Gioco Nel senso Non ho mai giocato Paladino dorato Ma questa mi piace La fregoro a Franci Ok Andiamo avanti Cavaliere Drago Sigillo Uovo Prigione Perché c'è anche Uovo di Pasqua Arpista Opt Torna Opt Cavaliere Gioiello E attenzione Paladino Reale Determinatore Santuario Di Luce Bellissima Anche questa Una grande Carta Stupenda Ragazzi Ora Arrivano già Le altre E vediamo Cosa arriva Arriva Trami Cavaliere Gioiello Paladino Reale Zeus Colpo di Viverna Narukami Murakumo Appassionato Di Catene Peste Furtiva Clog Cavaliere Oscuro Di Lato Fruttivo Sempre Murakumo E attenzione Una rara Narukami È un demone È lui È nata È radicatore Perle spirituali Guardate Che belli I disegni Narukami A questo giro A questo giro I Narukami Sono veramente belli Perciò Amico Tuberanza Starei già facendo Il tuo bel deck Nuovo ormai Hai dei Narukami Stupendi A sto giro Allora Andiamo avanti Gorlois Liberatore Spada Volante Paladino Dorato Hallway Cavaliere Gioiello Della Sicurezza Paladino Reale Attenzione Che arriva Viverna Torre Calamità Caghero Attenzione Attenzione Dopo la torre Arriva Barbara Danza Cite Drago Caghero E allora Per finire Arriverà Secondo me Arriverà Una doppia rara Paladino Reale Gloria Cavaliere Gioiello Evocante Una PG Stupenda Veramente Bella Veramente Stupenda Come dice Gioiello Tira Un altro Gioiello Andiamo avanti Hector Cavaliere Del Fervore Qui troviamo Trammi Cavaliere Gioiello Zahara Questa è Molto bella Perché È Zahara Arco Scrosciante Eccola qua Si vede bene Zahara Arco Scrosciante Molto bella Geara Fiamma Del Riposo Pescata Da Caghero Attenzione Amacusa Lardo Furtivo Cercatore Di Verità Murakumo Una rara Anche questa Molto Molto Bella Ok Continuiamo Allora Arkenar Guardia Del Mito Genesis Melmi Melmi Cavaliere Gioiello Dragone Scimitar Plasma Barbara Dantasiste Drago Caghero Guardate che belle Che sono Ste immagini Ragazzi E attenzione Rara Drago Cannone Vorpal Bellissima Un Blastoise Incazzato Pieno di Cannoni Sulla schiena Bella Bella Davvero Rara Molto Molto Bella Adesso Andiamo Avanti Ecco Qui Troviamo Leone Bianco Sacra Bestia Gemella Malegan Cavaliere Lanciatore Di Coltelli Denebola Guardia Del Mito Flick Colpo Di Viverna Lanciere Pianeta Santuario Di Luce Paladino Reale Bellissima Bellissimissima Carina Andiamo Avanti Arrivano Le 9 Allora Andiamo Avanti Tac Saka Margo Drago Demonia Kakagero Di Nuovo Arriva Di Nuovo Un Neonettere Questo Se lo Mette a Fuoco Entro Domani Ecco Andiamo Avanti Druido Del Lotto Neonettere Bellissima Genio Esadice Desiderio Narokami Frattura Del Terreno Liberatore Paladino Dorato Attenzione Paladino Paladino Dorato Calo Grenant Liberatore Del Tesoro Una Rara Molto Bella Comunque Un grado 3 Molto Molto Bello Ok Andiamo Avanti Arriva Pecorelli Pecorelli Spettrale Come Bella E' Bellissima Pecola Spettrale Genesis Saggio Angelico Genesis Hector Cavaliere Del Favore Poi Geara Fiamma Del Riposo Kagero E Attenzione Sotto Arriva Una Rara Genesis Giupiter Dea Degli Alberi Questa Ho detto Che mi Piaceva E Ne ho Trovate Già Due E Signori Due Dee Sempre Un Gran Risultato Evviva Dove Mi Faranno Vincere Lo Giupiter Del Mondo Allora Attenzione Arriva Colpo Cruciante Liberatore Pallino Dorato Sembra Pumazinga Incrociato Con Qualcosa Neonetere Fanciuna Del Al Ke Kenjo Bella Caria Cuccio De Leone Scarlato Flea Colpo Di Viverna Attenzione Narukami Drago Tempesta Di Fulmine Radicatore Una Tripla Rara Narukami Stupendissima Limit Break Potentissimi Sì Missi Ma Allora Andiamo Avanti Arriva Di Molai Neonetere Druido Del Lotto Zara Arco Scrosciante Drago Salto Diabolico Kagero Attenzione Frattura Del Terreno Liberatore E sotto Abbiamo Una Doppia Rara Paladino Reale Vedete Come si Accende Drago Planetario Santuario Di Luce Limit Break Stupenda Ragazzi Questa E una Limit Break Stupendissimissimissimissimissimissima Lo ha già detto Ma Ok Andiamo Avanti Giarra, il cavaliere drago Arkenal, guarda il mito Grappa, strega dell'uva Piccola ciuchettona Attenzione Arriva Neonettare Ernst, moschettiere rosa blu Risveglio Alberto, moschettiere rosa bianca Bella questa ragazzi Molto bella Neonettare stupendissimamente Questa ci permette Di ritirare su Una carta dai danni E girarla e renderla di nuovo disponibile Attenzione Denebola, guardia del mito Genesis Gufo ordinato, Genesis Gorlois, liberatore spada volante Attenzione Aculeo, nobile Cavaliere gioiello Un arcami, raro Wey Radicatore mortale Per gli amici Bellissima Questa qua ne abbiamo già due Non dovrei aver sbagliato Ma ne abbiamo già due Lo trovo nemmeno una prima Uno Dia dell'unione Genesis Talesin Cavaliere ascia verde Ascia verde Nessuno si disperde Piccola tempesta Stamparo di luce Padino reale Attenzione Aculeo, nobile Cavaliere gioiello Attenzione Genesis Amen Wahari Franciulla da battaglia Lo starter Nuovo Genesis Roba roba Mica da chiodi ragazzi Mica da chiodi Ora apriamo ancora Leone nero Sacca bestia gemella Paladino dorato Valencia torna con la sua spremuta delle arance Donga liberatore Libera tutti Attenzione Dirk ladro furtivo E niente poco di meno Una doppia rara Murakumo Wow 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 Una reverse Drago demoniaco Celato Stupendissimamente Continuiamo Arriva di nuovo Un grande caghero Cavaliere drago Sigillo Stella di fiamma Viverna Torre calamità Raider Cavaliere drago Neonettere Enst Moschettiere Rosa blu E dietro di lui Murakumo Anacusa Lado furtivo Cercatore di verità E la terza? Non lo so Mi sembra la seconda Attenzione Via Andiamo avanti Halloween Cavaliere giallo della sicurezza Taksaka Mago drago demoniaco Caghero Formula Walt Guardia del mito E attenzione Dopo l'unicorno sacro Cavaliere giallo Arriva qualcuno di interessante Secondo me Paladino dorato Lanciere Pianeta Santuario di luce E' un paladino Reale E Franci E' già qui Che sta festeggiando Andiamo avanti Allora Torna la pecorella Torna il gufo Torna Jack la zucca Neonettere E' bellissima Jack la zucca L'avevo vista Sul sito Veramente bella Però E poi Unicorno sacro E attenzione Sotto Un SP Un SP Un SP Un SP Attenzione SP Paladino reale Paladino reale Calmi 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 Mettiamo a fuoco raga Questo è un grande momento per l'uomo L'uomo sta per mettere Piese Sotto qualcosa che non sa Perché non torna più fuori Però qui c'è un SP E noi ce l'abbiamo qui Paladino reale Ragazzi Non vale anche a fuoco La telecamera Si è bruciata Da quanto è bella Paladino reale SP Drago cosmico Attenzione Drago Planetario Santuario Di luce No Questa qui È Stupendissimamente Paladino reale Franci Hai mica voglia di farti Paladino reale Franci Si Con una bella SP Del genere Ora torniamo qui L'SP ragazzi È stata veramente Una bella sorpresa Agatha Danzatrice Drago La rucani Leone bianco Sacra besta gemella Malegan Cavaliere lanciatore Di coltelli Nagpal Napgal Scusate Liberatore Che dorme Cosa liberi Che dorme Questo qui Non può neanche Ammazzare una formica Che dorme Guardalo lì Che occhi Però sotto Secondo me Abbiamo qualcosa di buono Una rara Paladino dorato Calogero Calogero Liberatore del tesoro E dopo Calogero Arriva Penultima bustina Attenzione Eloriz Cavaliere Del desiderio Torre Cavaliere Della passione Caria Cuccio Leone Scarlato E Yahiba Dirk Ladro Furtivo Murakumo Attenzione La sotto Vediamo se c'è ancora Qualche bella sorpresa Neonettare Alberto Moschettiere Rosa Bianca Bellissimissime Alberto Ne abbiamo già trovate Due mi sembra Attenzione Due o tre Comunque poi vediamo Ultima Ultima bustina Grappa Strega dell'Uva La cicchettuna Del Grande box Poi abbiamo Eremita mistico Saggio angelico Saggio angelico Tutte le carte Ve le sfoglio piano piano Le più belle E poi Ci sotto nei commenti Voi mi direte Se non è Una Sculata Incredibile Partiamo Dalla promo Che abbiamo trovato Che era già Drago Con l'altezza Santuario di luce Poi abbiamo trovato Questa Stupendissima Leonetta Delle ragazze Che mi serviva Di brutto Poi abbiamo trovato Questo stupendo Calogero Poi abbiamo trovato Lanciere Pianeta Santuario di luce Poi Drago Canone Vorpal Abbiamo trovato Laya Tagaraz Udea Della luce Solare Genesissimo Palavino Drago Angus Libertore Cieli Blu Drago Canone Vorpal Kagero Una Rokami Nata Per Perle Perle Spirituali Scusate Fanciure Semi Di Cilie Gian Neumetre Mizuka Panciaro Di battaglia Genesis Palavino Reale SP Drag Sanitano Santuario Di luce Lanciere Sanitano Santuario Di luce Amakusa Lado Ostruttivo Murakumo Akran Cavaliere Drago Una Reversa Drago Demonico Cucelato Alberto Monster Rosa Bianca Cole Grant Liberatore Del tesoro Un altro Calogero Amenohahari Infanziuta Da battaglia Genesis Radicatore Mortale Narukami Bellissima Narukami Drago Tempesta Di Fulmini Radicatore Alberto Monster Rosa Bianca Drago Planetare Santuario Di luce Però La Doppia R Poi Abbiamo trovato Jupiter Rea Degli Alberi Bellissima Un altro Amakusa Lado Furtivo Cercatore Di Verità Allora Abbiamo trovato Una Bellissima Gloria Cavaliere Gioiello Evocante Che è Una PG Bellissima Parabino Reale Abbiamo Trovato Narukami Inata Lero Detutore Delle Perle Spirituali Io le Pere Ragazzi Determinatore Santuario Di Luce Paladino Reale Narukami Eradicatore Mortale Ed era Un'altra Questa Sesame Nave Neve Argentia Un altro PG E un altro Jupiter Che dire Ragazzi Secondo me È Stato Un Bellissimo Bellissimo Unboxing Abbiamo Trovato Carte Che Ci Serviranno Proprio Per fare I nostri Mazzi E Carte Che Potremo Scambiare Comunque Sono Molto Importanti E Qualcuno Sarà Interessato Sicuro Avete Anche Notato Che Siamo Belli Vanguardati Ci Siamo Praticamente Vestiti A Modino Grazie Di Tutto Prossimamente Vi Porteremo Qualche Mazzo Che Noi Puntiamo Molto Per il Cerberus Che Siterà Prossimamente A Genova Si Terrà Dal Dungeon A Genova Vicino A Brignole E Dove Giocheremo Con i nostri Amici Spammer Si Punti Fai la Chiudura Si Allora Ragazzi Se non l'avete Ancora Fatta Lasciate Un like Soprattutto Per L'ST Poi Iscrivetevi E Attivate La Campanella Mila Bravo Franci Un saluto E A presto Ciao a tutti Ciao Ciao